Palla dentro il mucchio, attenzione, BOA, GOL! BOA, di sinistro, la messa, dai, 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 BOA, BOA, TENG, TENG, BOA, TENG, TENG, BOA, TENG, TENG, BOA, TENG, TENG, 1-3, dai, crediamoci, crediamoci, ragazzi, dai, crediamoci, dai, giovaldi, crediamoci. TENG, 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 BOA, BOA, GOL, CAPITORO, BOA, BOA, TENG, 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 2-3, chi ha sediato? e andiamo e adesso lasciatelo fuori ancora tiro di abate go gol e gol e gol e vai e vai Giovanni cosa ti dicevo che fa così e gol e andiamo e andiamo c'è Cassano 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 go gol ma ha segnato Ierbe ma ha segnato Ierbe di testa 4 a 3 è nell'aria a Milano dai e mi fuori fratello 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 4 a 3 4 a 3 fratello 4 a 3